Grazie Forza, forza Scusa Ciao Ciao Dai Robi Vai che discesa Dai Dico Ciao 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 Dai da bella foto Perché sei spettinato Ehi Ciao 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 Bravo Mi sa che non ha suonato il mio Nic Bravi Bravi ragazzi Attenzione Grazie Ciao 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 ragazzi Ciao Vai Brava Lorena Ciao Ciao Dai Nicola Ma perché rimettere queste scale Sai questi qua? Oh Ciao Oh Oh Ciao Oh Per questo pezzo Benito Bravo Ciao E' la accompagno Dai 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 E' ma così lo squalifichiamo Ciao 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 oh dai grande eri più bello prima in macchina ciao ciao Paolo vai Manu arrivano i più stanchi ecco ce n'è ancora ma che bella coppia ti sei portato l'accompagnatore ciao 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 bravi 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 ciao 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 è frizzo è l'amore di Carlo è l'amore di Carlo frizzo ciao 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 ciao